Da 0 a 10 quanto dai a Giuliel? Giuliel 10, dai. 10. Da 0 a 10 quanto dai? Dai, 8,5, 8,5. Illegale. Però visto che avevi dirci 9, dai, 9, 9. What? Facciamo un giro piano piano. Prova, devi prendere la mano. Cambia il voto. No, 9, 9. Che cazzo? Se sei un po' perso con tu viaggio a Malta, commenta fatturare e la tua vacanza ci penso io. Bacio o schiaffo? Come schiaffo. Stai scherzando? Ma che mestiere fa questo? No. Per Giuliel. No. Ricorda, tutto quello che succede a Malta resta a Malta. No, non funge così. Senza fare video? No. Grazie mille per seguirmi. Ci sta ogni tanto, dai. Non si può vincere sempre. Ci sta, è normale.